Allora ti dicono, parlami di Ugo Foscolo. E tu, ah sì certo, Niccolò Foscolo, e qui fai una bella pausa, detto Ugo, nato nell'isola di Zante, in Grecia, da padre medico di origine veneziana e madre greca nel 1778. Vabbè, qui non ti fermare, continua. Allora, Foscolo studia a Spalato e dopo la morte del padre si trasferisce a Venezia. Ricordati pure di dire che presto si avvicina agli ideali libertari e giacobini. Quando nel 1797 l'esercito napoleonico arriva a Venezia, Foscolo diventa il segretario provvisorio del nuovo governo, ma rimane deluso dalla firma del trattato di Campoformio che consegna la città agli austriaci. Così scopre con amarezza che gli ideali e la realtà non sono facilmente conciliabili. Una presa di coscienza che influenzerà molto la sua poetica. Foscolo fugge a Milano. Qui conosce Giuseppe Parini e Vincenzo Monti e collabora con diverse riviste. Nel 1798 scrive una delle sue opere più famose, Le ultime lettere di Jacopo Ortis, un romanzo epistolare e autobiografico nato da una profonda crisi esistenziale e filosofica. Nel 1803 pubblica una raccolta di versi di cui fanno parte A Luigia Pallavicini caduta da cavallo e All'amica risanata, due odi di chiara impostazione neoclassica. Nella stessa raccolta ci sono anche alcuni sonetti che devi ricordarti assolutamente. Alla Musa, Alla sera, A Zacinto e In morte del fratello Giovanni. 4 capolavori in cui le inquietudini personali di Foscolo si inseriscono in un perfetto equilibrio formale. Di proprio questa frase e ti dovrebbe andare bene. E poi parla del Carme, non carne, Carme, intitolato Dei sepolcri, per gli amici i sepolcri. Attento, Carme è un termine tratto dall'antica poesia latina che identifica un componimento di tono solenne. Bene. Foscolo scrive I sepolcri nel 1807, prendendo spunto da un editto napoleonico che proibiva la sepoltura nei centri abitati. L'opera è una riflessione sulla morte e sul senso simbolico che hanno le tombe e i riti funebri. Rappresentano un legame tra i vivi e chi non c'è più. E sono un mezzo esemplare per ricordare le imprese e le virtù dei defunti. Sempre meno fiducioso in Napoleone e in contrasto con l'ambiente culturale milanese, Foscolo si trasferisce a Firenze nel 1812. Vive una stagione serena e felice, che si riflette nel poema incompiuto Le Grazie. Le Grazie è composto da 3 inni, dedicati a Venere, Vesta e Pallade. Venere, Vesta e Pallade. È una celebrazione degli ideali classici di virtù e bellezza. La ricerca di un'armonia universale ed eterna. Benissimo. Ora devi dire che dopo la caduta di Napoleone nel 1815, Foscolo va via dall'Italia. Prima in Svizzera e poi a Londra. Nel periodo londinese, per rimediare ai suoi continui guai economici, collabora freneticamente con molti giornali e si dedica soprattutto agli studi letterari, pubblicando saggi su Petrarca e Dante e Petrarca. Anche come critico letterario dimostra grande finezza e originalità. E poi anche lui muore in Inghilterra, a Turnham Green, nel 1827. Aveva 49 anni. Hai capito? E se non hai capito, ripassa da qui, ripassa da noi.